Vapagami! Vapagami! Ancora lei zampino! Ah, è messo, deve capire! Ah, allora sei andata a porta! Inscia, dove c'era... No, c'è un picchie bullata, loro! Oh! Scusa! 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 Matete! Uno alto! È un piccolo! Sì, non scassambre! A terra uno! È morto il compagno! Scusa! Scusa! Non era il compagno! Scusa! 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 lo sono trappato tipo merda non sono trappato di con me il passito porco dio saluto sito te poi ho fatto un tropping figli volo mi ci spiega tutto ma dare non mi rompere sotto non mi ritardo due secondi manca ma lascia con palare rompino o il calcio lai due ne aveva con piccino compaglia io rompino non mi stanno dopo un run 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 come ho più due drop è marchiato ma non ne fotte una minchia compaglia ho messo la prima trappola e me l'ha distrutta dalla minica ne sono aperti ai drop o cristo sono stato compagni ammi c'è stata prima ma roma e metto la seconda compagni faccio io c'è la piramide sopra muro muro e lo chiudo bello un po solo uno che i palloncini e danca massa vincita un po se la vinciamo siamo troppo tosti abbiamo io a questo di me me ne sono fatti a tutte e due e ci sono molto mi scherzo hai chiesto da capo momento vittoria c'è anche indietro il lavoro la salire lasciamelo pieno pieno di merda legati che cosa hai preso tra gli ardi amoli tra gli ardi amoli si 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 a terra Perfetto! Oh, ora ho giù! Oh, shit! Oh, la che le viene in strada! Oh, shit! Puta no! Morti! Vado, mi ci finisci mo! Mi ci finisci mo! Ah no! Quanto materiale! Minchia, bello materiale! Scra, scra, papà! Ci sono i miei, mi possono interessare, che è più 90. Ma che cazzo putta del pompa? Scra, scra, papà! Eh, se scra, papà, minchia, me lo abbiamo scudi! Sì, tutti i mele! Beh, adè, beh! Ho il falo, compà, è un medikit, però mi faccio i mele! Coppa, ma che abbiamo fatto? Quante kill abbiamo? Sette e otto! No, siamo due fide in sé, siamo due fide in sé! C'è, con quanto di vita ce ne siamo fatte tutte ste kill, compà! Sto team ce lo siamo sfoggiati! Io ho quello pure i safe, compà! Io ho fatto due headshot con lo scar! Mi è morto, tipo... Mi faccio, non lo ha finito! Davanti a me, uno! Oh, sì, sì, sì! È veramente bellissimo! Stai cerchendo la testa di me, ma chi mi sta? Ah! Tittato! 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 Bravo! Alla, sì! Ante! No, va bene! Quanti scudini? Quanti? Mi sto prendendo in materia, credo che tu sei fuori! C'è chi non muovi di giro! Ah, no, è un ruolo, però non sono due! Coppa, la teni su metri che c'è! Oh, a cazzo! Ma... Ma che sia? Fammi... Esattamente! Come sa che lo sarebbe? Tieni, tieni! Bravo! La vuole una trappola, quante ne hai? Cinque! Ah, va un pallone! Eh! Giochisci, sì! Viglia, venta! Ma cosa ammazzerò, per cari? Viglia, sono solo scuri di massaconda perciò! Io pure! Vediamo anche su, qui c'è via delle... Rimanente! C'è, sette volte ci sono per prendere... Minchia, otto siamo ancora! C'ho fatto sette bende! Con pacca si possono fare i kill! Oh! Un sim! Porco demonio! No, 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 no! È stata uno! Eccop! Minchia! No, no! Non so, non so! Compa è a guanicchia! Non so, non so, non so! Contra... È guanicchia! È guanicchia! È guanicchia! È guanicchia! È guanicchia! Oh, Dio! Ah, noi sono... Compagnolo versus guanico stiamo facendo! Ah, no! Sono stato un malato secondo me. Ehi, come ci piace molto il sedile. Dove sei davo? Uggitto te! Tutto qua sta neancheato. Uggitto te! 9 kg e 9 kg. Non parlare, per favore. 17 kg. 18 kg. Io posso fare il mio record. Ancora c'è altri 4. Io ne dovrei ammazzare 3 per pareggiarle. Tutto e quattro io me la faccio. Ma mi ammazzate, vieni! Compa, 18 kg. non mi è piaciuta. Così gli dollari in unichtenza, che l'hanno adesso che c'è? Fissi! L'altra cosa! Oh, ora, ora! Adesso! Sì, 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 sì. Se si ferma non me lo so! un pallone era bello non era molto si è appena t'arriva una pompata figli che è in alternativa l'ultimo Zitto, zitto Zitto, zitto Vai, ti fai il record Fallo, fallo, fallo Ti fallo L'avevo giù saccio, nega E' da No, è perché sono scorrico Va caccello Va caccello Dai, non è forte, non è forte Dai, non è forte Grazie per me, gatto! Per me!